Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, le notizie principali di oggi. Palermo, indagini ad una svolta per l'uccisione di Samir, il cameriere algerino freddato con 3 colpi di pistola. La visione delle immagini dei sistemi di videosorveglianza e l'analisi del telefonino della vittima avrebbero fornito una pista. Ci sono dei sospettati. Messina, pastore 81enne morto dopo una caduta in un dirupo. Il corpo recuperato dai vigili del fuoco. Necessario l'intervento di un elicottero. I luoghi della movida passati al setaccio dalle forze dell'ordine, controlli a tappeto nei centri storici di Catania e Palermo, nel mirino automobilisti, scooteristi e locali notturni, decine le persone identificate e numerose le attività commerciali sanzionate. Politeama gratis al miliardario giapponese, il sindaco la galla nella bufera. A Palermo scoppia la polemica, il teatro simbolo della città sarebbe stato concesso gratuitamente per gli eventi privati organizzati dal magnate del Sollevante. Plastica, mobili e persino un frigorifero tra i rifiuti della spiaggia di Targia, che oggi è stata ripulita dai volontari di Plastic Free di Siracusa. E poi il calcio, Catania la sconfitta contro il Potenza, la quinta in 11 gare, costa la panchina a Tabbiani, squadra provvisoriamente affidata a Michele Zeoli. Dunque, indagini ad una svolta a Palermo per l'uccisione del cameriere algerino freddato con 3 colpi di pistola in pieno centro. Il delitto forse ripreso dalle telecamere di videosorveglianza, sospetti e perquisizioni in corso. Tonino De Mana. Ci sono alcuni sospettati per l'omicidio del cameriere algerino Badr Boudmai, 41 anni, che tutti conoscevano come Samir, avvenuto ieri sera a Palermo. Da questa mattina diverse persone sono state portate al comando provinciale dei carabinieri per essere ascoltati dagli investigatori. Le indagini hanno avuto un'accelerazione dopo che sono state visionate le immagini dei sistemi di videosorveglianza e soprattutto dopo l'analisi del telefonino della vittima. Sono in corso perquisizioni in alcune abitazioni e la svolta potrebbe essere imminente. Ancora non è chiaro il movente, non è escluso che potrebbe essere anche futile, legata a qualche lite avvenuta nei pressi del luogo di lavoro. Le indagini sono condotte dai militari del reparto operativo guidato da Ivan Boracchia. Erano state 2 turiste canadesi in vacanza a sentire colpi di pistola mentre camminavano in via Roma. Li hanno scambiati inizialmente per petardi, poi hanno visto il corpo del cameriere adagiato sul marciapiede proprio di fronte al Palazzo delle Poste, non distante dal ristorante Appetit, da dove si era incamminato al termine del turno di lavoro. L'assassino avrebbe usato un revolver, di sicuro agito con efferatezza, sparando 3 colpi di pistola, 2 al torace ed 1 alla nuca. Samir è stato freddato mentre tornava a casa, lascia la moglie e 2 figli in tenerissima età. Proprio alla moglie al telefono aveva detto "sto tornando", poi l'agguato tanto crudele quanto inspiegabile, e non si danno pace i familiari ed in particolare la sorella Fella, che sui social aveva lanciato un appello: se qualcuno ha visto qualcosa vada dai carabinieri, e chissà che nelle prossime ore l'assassino non venga assicurato alla giustizia. Dramma a Messina, dove un pastore di 81 anni è caduto in un dirupo perdendo la vita. Per recuperare il corpo necessario l'intervento di un elicottero dei vigili del fuoco. Francesco Triolo. Paolo Pellegrino, 81 anni, era uscito di casa ieri mattina per recarsi in campagna, ma non vedendolo rientrare in serata i familiari hanno avvertito i carabinieri facendo scattare l'allarme, ma era troppo tardi per una ricognizione aerea, soprattutto in aree difficili come quella di Molino, quando questa mattina i vigili del fuoco con personale aereo soccorritore proveniente da Catania ha sorvolato la zona alla ricerca dell'uomo, la scoperta del corpo. L'uomo, probabilmente per scacciare degli animali che si erano introdotti nella sua proprietà, si sarebbe spinto in una zona piuttosto ripida e sarebbe scivolato in un profondo dirupo, un luogo difficile da raggiungere per i soccorritori a piedi, e quindi è stato necessario l'intervento dell'elicottero. All'arrivo però i medici del 118 non hanno potuto fare altro che constatare la morte del pastore 81enne. Il corpo è stato trasferito all'obitorio del Policlinico di Messina, mentre il medico legale, ad un primo esame esterno su disposizione del magistrato di turno, avrebbe riscontrato ferite compatibili con una caduta dall'alto.
Una partita di calcio a 5 è finita in rissa. Il campo di calcio è stato trasformato in un ring. È quanto successo nella partita del campionato di calcio a 5 Serie C2 disputata al Pala Don Bosco in via Domenico Savio a Palermo, dove si sono affrontate le formazioni ASD Iato e Futsal Pioppo. Sono dovuti intervenire gli agenti di polizia per riportare la calma. Lo scontro fisico è andato avanti per mezz'ora anche dentro gli spogliatoi. L'Oddesca in un sito di incontri online e dopo un appuntamento in un bar di Acireale cerca di estorcergli 500 euro minacciandolo di denunciarlo per maltrattamenti e lesioni personali se si fosse rifiutato di dargli i soldi. Un 54enne di Via Grande non ci casca e avvisa i carabinieri che irrompono sulla scena e scoprono l'azione criminosa. A finire in manette una donna di 53 anni originaria di Augusta. Identificata e denunciato anche un complice della donna, un 49enne residente ad Acireale. Movida controlli a tappeto a Catania e Palermo. Nel mirino automobilisti, scooteristi e locali notturni. Decine le persone identificate e numerose le attività commerciali sanzionate. Indagini anche sull'accoltellamento di un giovane in via dell'Olimpo, Tonino De Mana. I luoghi della movida passati al setaccio dalle forze dell'ordine per cercare di riportare sicurezza nei centri storici di Catania e Palermo che soprattutto il sabato sera fanno registrare criticità dal punto di vista dell'ordine pubblico. Su disposizione del nuovo questore di Catania, Giuseppe Bellassai, sono stati effettuati controlli mirati in diverse zone operative, la prima corrispondente all'area compresa tra le vie Antonino di San Giuliano, Coppola e le piazze Bellini e Lupo, l'altra tra le vie Umberto Gemellaro e Santa Filomena e piazza Carlo Alberto, la terza nell'area di piazza Federico II di Svevia e vie circostanti. In particolare nella zona del Teatro Bellini ed intorno a Castello Orsino le forze dell'ordine sono state dislocate in modo da evitare l'accesso alla zona pedonale dalle strade laterali, soprattutto di motocicli, ma anche per vigilare sulle condotte degli avventori al fine di prevenire e contrastare fenomeni di illegalità diffusa come lo spaccio di stupefacenti o l'abuso di alcol. Un fenomeno che avevamo denunciato nei giorni scorsi in un nostro servizio TG. Una sessantina le sanzioni per violazione al codice della strada, multate una decina di persone trovate alla guida sprovviste di patente o assicurazione. Durante l'operazione Interforze sono state anche sequestrate modiche quantità di stupefacenti. E nell'ambito dell'operazione Alto Impatto a Palermo, i carabinieri hanno intensificato i controlli in centro ed in periferia ed in particolare tra le vie Macheta, Candelaia, Archimede e nelle piazze Verdi e Villena, nonché alla Vucciria. Quasi 150 le persone identificate. Controllati 8 esercizi commerciali, di cui 7 hanno evidenziato irregolarità. Sempre a Palermo sono in corso indagini sul ferimento di un giovane di 24 anni intervenuto in via dell'Olimpo in soccorso di 2 amiche che erano state importunate nei pressi di un locale notturno. Il giovane, ferito alla gola con un'arma da taglio, è stato trasportato all'ospedale Villa Sofia. Ci sono anche 5 donne e 6 bambini fra i 531 siriani, egiziani, bengalesi e pakistani che affollavano il barcone di 25 metri partito dalla Libia e soccorso nelle acque antistanti a Lampedusa. Oggi per l'intera giornata il gruppo è rimasto nell'hotspot di Contrada Imbriacola, dove ci sono complessivamente 576 ospiti per essere sottoposto a fotosegnalamento e rilievo delle impronte digitali. E mentre le procedure di pre-identificazione per consentire un rapido trasferimento dei migranti verso Porto Empedocle erano in corso, nel pomeriggio è stato avvistato un cadavere. La salma irriconoscibile perché in avanzatissimo stato di putrefazione era fra gli scogli di Cala Pulcino. Ad avvistarla sono stati alcuni turisti. E cambiamo argomento nel giorno del grande banchetto con il quale al Teatro Politeama di Palermo si festeggerà il compleanno aziendale del miliardario giapponese Nakajima. In città da 3 giorni scoppia l'ennesima polemica sull'uso dei beni culturali della città. Il Teatro Politeama sarebbe stato concesso gratuitamente in questi giorni, mentre per i giorni dei preparativi la cifra pagata sarebbe quasi simbolica. Maglio Viola.
Sale di tono la polemica sulla concessione dei teatri palermitani per il compleanno aziendale del miliardario giapponese Kaoru Nakashima, attualmente in città. Tema dello scontro: il regalo dell'amministrazione a spese della collettività. Per 3 giorni e mezzo dei 7 il Teatro Politeama Garibaldi di Palermo sarebbe stato concesso gratuitamente agli organizzatori dell'evento. Il contratto è stato sottoscritto tra la Fondazione dell'Orchestra Sinfonica Siciliana e la 9PM, che si è occupata del maxi evento. Polemica alla quale il sindaco La Galla risponde ricordando che i contratti risalgono alla precedente amministrazione e che la Fondazione Orchestra Sinfonica che gestisce il teatro opera in piena autonomia, scelte fatte peraltro dalla precedente amministrazione anche del teatro. Invece di spegnere la polemica, però, la replica del sindaco ne aumenta la portata. Viene fuori infatti una lettera del 29 dicembre del 2022 firmata proprio da Roberto La Galla, primo cittadino in carica da 5 mesi, e indirizzata all'ex commissario straordinario della FOS Nicola Tarantino, nella quale si chiede di concedere a titolo gratuito il teatro per 3 giorni al miliardario giapponese. Una concessione che La Galla invita a far gravare sui giorni a disposizione del Comune di Palermo per iniziative culturali, come da convenzione di affidamento del teatro. Lettera poi richiamata nel contratto firmato il 23 gennaio di quest'anno. Una polemica che segue lo scambio di battute a distanza fra La Galla e il presidente della regione Renato Schifani, che già si era espresso negativamente sulle scelte operate in questa occasione. Da un lato chi sporca e non rispetta l'ambiente, dall'altro chi passa il tempo libero a raccogliere rifiuti. Stamattina abbiamo seguito le operazioni di pulizia di un gruppo di volontari a Targe, a Siracusa. Francesco Loi. La natura violentata dai rifiuti. Siamo nella costa di Targia, zona nord di Siracusa. I volontari hanno deciso di ripulire quest'area. Stiamo facendo questo atto di carità verso la natura, visto che purtroppo la popolazione è sprovvista di educazione civica. Educazione civica sconosciuta a molti. Tanti i rifiuti trovati a 2 passi dal centro comunale di raccolta. Dai frigoriferi ai pezzi di una camera da letto c'è veramente di tutto. Dalle plastiche o semplici gomme per auto, potete vedere che c'è una discarica a cielo aperto di rifiuti elettrodomestici. A terra le microplastiche, qualsiasi elemento che è anche difficilissimo da raccogliere. Targia non è stata scelta a caso. Prima delle industrie, qualche decennio fa, qui i siracusani facevano il bagno, ma siamo vicinissimi anche alle mura dionigiane. Questo è un punto simbolico, ma non solo a livello storico, ma anche di cosa è diventata la città e cosa è diventata questa porzione di città, dimenticata, discarica, ormai silente quasi. Una domenica d'autunno spesa per l'ambiente, anche per il futuro dei bambini. Non soltanto le persone più grandi come noi, ma anche i bambini. Ricordiamoci che questa cosa la facciamo anche per i nostri figli. A Catania va in scena Storia di una capinera, capolavoro verghiano firmato dalla regia di Guglielmo Ferro. Lo spettacolo apre la ricca stagione di prosa del teatro ABC. Emanuela Corsi. Al Teatro ABC di Catania va in scena Storia di una capinera. Il capolavoro verghiano apre la stagione di prosa Turiferro con Enrico Guarneri e Nadia De Luca nei ruoli di Giuseppe Vizzini e della figlia Maria, protagonisti del romanzo epistolare scritto nel 1869. A firmare lo spettacolo Guglielmo Ferro, che attraverso la sua messa in scena esalta la struttura drammaturgica del romanzo per far emergere il rigido impianto culturale e umano delle famiglie dell'epoca. Con Storia di una capinera chiudo il ciclo verghiano. Quindi ormai sono in confidenza con Giovannino nostro. Certo, questa è un'opera giovanile, è la prima. Il dovere di ogni padre è quello di proteggere la propria famiglia. Io me lo ripeto, tutti i giorni al nascere del sole. Sul palco accanto a Guarneri Nadia De Luca, che interpreta la figlia novizia Maria Vizzini. Io sono Maria dell'agonia di Gesù martire. La nostra salvezza. Maria è una ragazza come tutte le altre, sente le esigenze di tutte le altre ragazze, delle ragazze della sua età, che ama tanto la vita e vuole vivere appieno queste esperienze nuove. La stanza del convento è il centro della scena. Maria non esce da quella prigione e il padre Giuseppe ne è il carceriere. Entrambi sono dolorosamente vittime e carnefici. Pensa di avere la coscienza a posto quando quasi la obbliga a tornare in convento, decretando forse la sua morte. Quindi pensa di avere la coscienza a posto, ma poi lui stesso ha un rigurgito di rimorso e dice: ma allora perché ogni notte mi sveglio
con queste sensazioni. Lo spettacolo, una nuova importante produzione firmata Progetto Teatrando, andrà in scena fino a domenica 12 novembre. La stagione di prosa del Teatro ABC proseguirà poi con un ricco cartellone e grandi protagonisti. Tra questi Maria Amelia Monti, Marina Massironi, Giuseppe Zeno, Barbara De Rossi, Pippo Pattavina, Edoardo Leo, Claudio Bisio e Ferzan Ozpetek. Una breve pausa, tra poco parliamo di calcio, non mancate. Bentornati al TG Sicilia, adesso il calcio, la sconfitta di Potenza, la quinta stagionale per il Catania costa la panchina a Luca Tabbiani, con il tecnico, sollevati anche il tecnico in seconda e il preparatore atletico Marco Carli. Un'altra sconfitta e questa volta salta la panchina. La decisione era nell'aria e si è materializzata nel tardo pomeriggio di domenica. Il Catania ha esonerato Tabbiani dopo l'1-0 rimediato a Potenza. Insieme al tecnico fanno le valigie l'allenatore in seconda Michele Coppola e il preparatore atletico Paolo Bertoncini. La conduzione della prima squadra viene provvisoriamente affidata a Michele Zeoli. L'allenatore dell'Under 19 rossazzurra dirigerà lunedì il primo allenamento in vista della gara Catania-Picerno di Coppa Italia. Il pomeriggio nero del Catania di Tabbiani si materializza al Viviani di Potenza. Non finisce mai di stupire in negativo la squadra rossazzurra in questo balordo avvio di stagione e dopo i 3 punti di Brindisi incappa in un'altra partita senza mordente, senza lo straccio di una vera occasione, senza cuore, e al posto della tanto desiderata svolta, ecco l'ennesima cocente delusione. Il Potenza merita l'1-0 finale, ma non deve nemmeno dannarsi più di tanto in un primo tempo ordinato. Ha a che fare con il solito Catania frastornato e allora si vedono solo i lucani, niente di che sia chiaro, ma quel poco che basta per far capire di essere in campo, cosa che al Catania non riesce. Tabbiani ridisegna il 4-3-3 con Rapisarda e Mazzotta, con Zanellato e Bocic, ma le occasioni le creano Caturana e Di Grazia. Sono loro a costruire anche l'azione da gol, palla in area del numero 10 e retroguardia che si fa sorprendere dal bomber potentino. Pallone in rete per 1-0. Ci si aspetterebbe la reazione che non arriva fino all'inizio ripresa, quando con De Luca e Rocca mandati sul terreno di gioco gli etnei imbastiscono 10 minuti di pressione, impreziositi per così dire da un tiro alto di Chiricò. Lerda dal canto suo irrobustisce la retroguardia e non rischia più nulla anche contro le 4 punte messe in campo da Tabbiani nell'ultimo forcing disperato. Poi la notizia dell'esonero, l'arrivo di Zeoli e i nomi sul futuro, dal sempreverde Marani, il primo della lista, al vecchio pallino Javorcic fino al solito Baldini, ma ci sono altri allenatori che vengono valutati. Un avvio di campionato così, dopo il grande entusiasmo di qualche mese fa, era veramente difficile da immaginare. È sollevato dall'incarico anche il direttore sportivo Antonello Laneri. Il vicepresidente e amministratore delegato Vincenzo Grella dichiara: riflettendo sulla situazione attuale della prima squadra, valutiamo la possibilità di intervenire anche in altri ambiti e pertanto non escludiamo ulteriori novità relative ai professionisti oggi sotto contratto. Ad Antonello Laneri un ringraziamento per l'impegno profuso ed auguri per la prossima esperienza professionale. Parliamo del Palermo, ancora sconfitto e quasi in crisi, un solo punto nelle ultime 3 partite. La Sampdoria, vincendo, ha messo a nudo le criticità della formazione di Corini. Marco Gullà. I numeri dicono che il Palermo è in una fase di semicrisi. 1 punto nelle ultime 3 partite, 2 sconfitte consecutive e una classifica che inizia a non essere più brillante come prima. La sconfitta di ieri a Marassi per 1-0 con gol di Borini apre numerose crepe nel Palermo, che intanto non sa più vincere. Poi c'è la difesa bucata 5 volte in 3 partite, un dato preoccupante, e poi l'attacco che non graffia più come prima. Dopo il gol di Borini il Palermo ha reagito solo nel finale, sfiorando il pareggio con Mancuso e Soleri, ma i due è come se avessero sparato a salve. Il dato oggettivo: fai 1 punto in 3 partite, di conseguenza è penalizzante. Sicuramente oggi nei primi 25 minuti abbiamo subito la veemenza della Sampdoria, la squadra probabilmente si è portata qualche scoria della sconfitta con Lecco, poi per me l'abbiamo riequilibrata a livello di prestazioni, peccato per il gol subito da calcio di rigore. Il secondo tempo è stato un secondo tempo dove la squadra ci ha provato, più l'inerzia della partita andava dalla nostra parte, la sensazione che più la partita si stesse allungando potevamo trovare il pareggio. Gli esterni, che dovevano garantire superiorità numerica, non saltano quasi mai l'uomo. Brunori, riferimento dell'attacco centrale, è isolato. Stiamo andando un po' in difficoltà, ma fa parte di un percorso, di un cammino, di un campionato, e bisogna starci dentro, affrontare le difficoltà e cercare di tirare fuori le cose positive che comunque ci sono. È normale che giocando subito dopo 2 giorni abbiamo una grande opportunità, però bisogna analizzare gli errori
e cercare di ricommetterle il meno possibile. Palermo che mercoledì scenderà in campo per affrontare il Brescia al Barbera nel recupero della seconda giornata. E per questa edizione è tutto, grazie per averci seguito e buona serata.